Parco di San Francesco, Cerseto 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 Parco di San Francesco Sì Grazie a tutti. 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 un attimo, ecco la statua, la statua del santo San Francesco di Paola, il santo dei Calabresi, un parco meraviglioso e questo è il quad con mia moglie Francesca. Quindi un grano saluto da tutti noi, è io che mi metto vicino al santo, vi saluto e vi abbraccio dalla meravigliosa Calabria e dal parco di San Francesco di Paola di Celsen.